Eravamo rimasti capitolo 8. Epicuro. Per qualcuno è stato il migliore, per altri il peggiore. C'è chi l'ha definito un dissoluto, ateo e donaiolo, e chi un santo e un profeta. Cicerone lo odiava, Lucrezia lo venerava, lo stesso termine epicureo è da sempre oggetto di fraintendimenti. Per il nuovo Zingarelli è un uomo che conduce una vita agiata di eredità ai piaceri. Per il Palazzi è un sensuale, un crapulone e un gaudente. Per noi invece, che abbiamo letto i suoi scritti, abbiamo rigirato che la sera mangia poco per non andare a letto con lo stomaco pieno. In una lettera a un discepolo Epicuro scrive: il mio corpo trabocca di dolcezza quando vivo a pane e acqua e sputo sui piaceri della vita sontuosa, non per loro medesimi, sia chiaro, ma per gli incomodi che essi comportano. Stobbeo, Antologia, 1734. In un altro chiedo a un amico: mandami una pentolina di formaggio perché io possa di tanto in tanto gozzobiliare. Diogene Laerzio, Vita dei filosofi, 10-11. In base a queste premesse è nostra intenzione istituire un processo di riabilitazione della figura del filosofo. Epicuro di Atene non nacque ad Atene ma a Samo nel 341 a.C. sotto il segno dell'Acquario. Tuttavia non possiamo considerarlo uno straniero, sia perché figlio di genitori ateniesi, Neocle e Cherestrate erano del Demo Gargeto, uno dei quartieri più popolari di Atene, sia perché è vissuto fino alla maggiore età in una comunità formata di soli cittadini ateniesi. 11 anni prima della sua nascita, infatti, 2000 disoccupati, tra i quali i suoi genitori, furono autorizzati dal governo di Atene a fondare una colonia nell'isola di Samo, dopo averne scacciato gli abitanti. Epicuro era il secondo di 4 fratelli. Suo padre era un maestro di scuola e si dice che si facesse accompagnare dal figlio durante le lezioni. A parte gli insegnamenti paterni, Epicuro iniziò lo studio della filosofia quando aveva appena 14 anni, o addirittura 12 secondo alcuni, ed ebbe come maestro Panfilo, un platonico. Scusate. Un platonico residente a Samo. Suida, che non è il nome di uno storico, ma solo di una specie di enciclopedia del X secolo. Voce Epicuro. In un primo tempo il ragazzo si era iscritto alla scuola pubblica, ma a quanto pare non ci restò che pochi minuti. Ecco come Sesto Empirico ci racconta il suo primo giorno di scuola. Sesto Empirico. Adversus Mathematicus, 10-18. Da principio sorse il caos, disse il maestro agli alunni. E da dove sorse? Chiese Epicuro. Questo noi non lo possiamo sapere, è argomento riservato ai filosofi. E allora che sto a fare io qui, a perdere tempo? Replicò Epicuro, vado direttamente dai filosofi. A 18 anni viene chiamato ad Atene per assolvere l'effebia, ovvero il servizio militare. Si troverà accanto come compagno di naia il commediografo Meneandro.
Menandro, scusate. Siamo nel 323, Senocrate insegna all'Accademia, Aristotele dispensa saggezza e nozioni al Peripato. Non è escluso che il militare Epicuro di tanto in tanto si sia fatto una capatina alle loro lezioni. Xenocratem audire potuit, scrive Cicerone. Cicerone de Natura Deorum, primo 2672. Curiosamente però il filosofo non volle mai ammettere queste sue prime esperienze scolastiche. Non aveva alcuna stima dei colleghi, eccetto forse per Anassagora e per Democrito. Nel frattempo muore Alessandro Magno e gli abitanti di Samo, grazie anche al nuovo re macedone Perdica, riconquistano l'isola e buttano al mare gli ateniesi e connessi i genitori di Epicuro. Il filosofo, un po' preoccupato per la sorte dei suoi familiari, li raggiunge a Colofone e qui fonda insieme ai fratelli Neocle, Chieredemo e Aristobulo e allo schiavo Misi il primo nucleo epicureo. In quel periodo Atteo, nei pressi di Colofone, insegna filosofia a un certo Nausifano, un Democriteo. Epicuro, appassionato sostenitore dell'atomismo, decide di andarselo a sentire. Ma come per Panfilo e per Socrate, anche per Nausifano non ci sarà alcuna riconoscenza. Verrà definito un mollusco, un illetterato e una puttana. Diogene Laerzo, Vita dei filosofi, 10:8. Chissà perché Epicuro, così dolce e cortese con gli uomini e con le donne, diventava poi una vipera con gli intellettuali e prima di tutti con i platonici e gli aristotelici. Probabilmente ci teneva a essere considerato un autodidatta e rifiutava qualsiasi relazione del suo pensiero con quello degli altri. Cicerone, De Natura Deorum, primo 2672. Sempre con i fratelli e con lo schiavo, a 32 anni si trasferisce a Mitilene e apre ufficialmente la prima scuola epicurea. All'inizio le cose non vanno assolutamente bene. Le sette platoniche sono troppo forti e troppo politicizzate per poter sopportare una scuola che distoglie i giovani dalla religione e dalla politica. Ma Epicuro non si dà per vinto, rifà il tentativo a Lampsaco. E dopo 5 anni di provincia nel 306 sbarca ad Atene, dove si afferma definitivamente. Da questo momento l'epicureismo non conoscerà più frontiere, si diffonderà in tutta la Grecia, in Asia Minore, in Egitto e in Italia. Dice Diogene Laerzi, gli amici di Epicuro non si potevano contare se non in intere città. Ad Atene Epicuro compra per 80.000 una casa e un orto in piena campagna e sarà proprio quest'orto a dare il nome a tutta la scuola. Gli epicurei verranno chiamati quelli del giardino, anche se poi nella fattispecie il giardino al posto dei fiori aveva cabole, rape e cetrioli.